Astoraki, Nantavia Stella e l'ora di Giuga. E l'ora l'Ampara. Perché è l'ora di... Sabiantoni. Allez, giughiamo insieme. Salute a tutti, felici di ritrovare Nantavia Stella Storaki per giocare insieme ai Sapientoni. Allora, riceviamo le nostre due squadre. Corsica, Genealogia, Puletti Sciacamana, Geneviève, Gian, André, salute. Una squadra che conosce io, quindi Sapientoni, quantunque. Bon, ci presentate di nuovo Corsica Genealogia, André. Corsica Genealogia è una società che fa ricerche nelle famiglie dei nostri paesi. Poema di ricostituire la storia delle nostre famiglie e qui riveniamo dal congresso di Havre e speriamo che il congresso in 2019 si farà in Ajaccio. E così ci sarà un mondo, forza. Aspetteremo allora. E ti la gioca stasera contro tre giovanotti, a squadra so Ellie, so Robert, Nicola, Stefan, salute. Salute. E infatti la squadra L è un gruppo di musica. Di un gruppo di musica, facciamo i ripresi di tutti i gruppi di Corsica, facciamo spagnolo, italiano, appena inglese, francese, di tu. L'animazione per là, Sì. Avete scritto un po' di canzoni o no? Una per là. momento. Di un principio, chi siete giovani, E ti la gioca dunque anche con noi, e poi ancora me Sapientona a me, sempre qui tutte le sere, anche sai per me. Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Tutto va bene, Patrizia? Va bene, Laurent. Allora giochiamo e cominciamo ancora a raffica. Allora, raffica, faccio le rispondo il più presto possibile, un'epoca di domande, più o meno facile. Rispondete bene e pigliate 20 punti. Prima domanda. In 1993, su cantatore corso, se siamo scatto un disco d'oro au Quebec, si parla di Corsica Genealogia. Petrugo e il Fucci. Petrugo e il Fucci, anche che canzone? Corsica, no? Di sicuro, di Elu e di la canzone. Fine un disco d'oro, di un scusano chi pia un disco d'oro. È una canzone che è stata di sicuro. ascoltata. Allora, al Quebec all'epoca erano 50.000 dischi venduti, quando in Francia all'epoca erano 100.000 per un disco d'oro. C'è una differenza tra i paesi per i dischi d'oro. In Francia quanto ci è calato, quanto media 80.000 mi pare. O un po' di meno, si pare. O anche di meno, La seconda domanda. Come si chiama la foresta che occupa una grande parte del Brasile? Ellie. Amazonie. L'Amazonie, oui. Non lascia la rete. Allora, un'altra domanda. Da in due è partito il 60° Giro di Corsica WRC dal 6 al 9 aprile scorso. Dove è partito il Giro di Corsica? Ajaccio. È partito da Ajaccio. E poi si è fermato in Portivecchio dopo, bravi. Risposta 1. Attenti che è difficile questa qui, Ullala. Chi personaggio di figurette animate, di dessin animé, è famoso per dire c'est trop injuste? Non picchia tu. Calimero. Calimero. Oui, je sais, c'est trop injuste. Maintenant à radio. Calimero, Quasodio Polaro, in cabo. A questa coquille. L'ultima domanda di Raffica. Secondo la varietà può essere biancuccio, rosso, cocco, francese, si parla di... Tocca a Fagiolo. Le haricot.
di Genevieve, che conosci fra giorni. La giusto. Risposta buona. Bon, comunque, avete 20 punti, ma sono in testa per Rava, un po' di punti. Per Rava tutto si passa bene, bravi. Continuiamo e giochiamo a varia via. Ecco a varia via una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi potete scelta. Patrizia vi faccio 3 proposte e cominciamo con la squadra Egli. Una domanda e poi dopo ascoltate le proposte di Patrizia. A Nanto a chi comune si trova urinario di Saleccia? Tra. Allora, Saleccia è Nanta Murado, Nanta Santo Pedro Idenda o Nanta San Fiorenzo? San Fiorenzo. Rifletti deve. Allora, Murado, Santo Pedro Idenda o San Fiorenzo? Urinario di Saleccia. Riflettete appena e dopo fate la vostra proposta. Fiorenzo, je pense aussi, mais ça doit être ça. Oui. Mourad, c'est sûr que non. Ils sont de bonnes. San Fiorenzo. San Fiorenzo. Aggiunte su Murato, c'est sûr que non. Santo Pedro di Tenda non plus. È peccato per chi dirà Santo Pedro di Tenda. Santo Pedro Idenda. Ma dire logico quando pensa a San Fiorenzo comunque, a tutto il mondo, un mare, bon. Un ebio di noi. Bon, abbiamo cacciato 20 Santo punti. Pedro Idenda. Tocca a noi. Chi paese ha avuto da nome Repubblica di Province Unite? Allora, sono stati dunque gli Stati Uniti d'America, i Paesi Bassi o l'Alemagna. A Repubblica di Province Unite. Stati Uniti d'America, Paesi Bassi o Alemagna? Pays-Bas. Ma cosa è i Pays-Bas? Perché mi dici qualcosa? Perché a sa, semplicemente. Risposta buona. Mi sa che l'hai imparata a scuola. Ci calchi tanti ma. Tra il 1581 e il 1795 erano 7 province che erano diventate indipendenti di Spagna e poi dopo, in 1795, quando la Francia tanto invade questi paesi qui, diventano la Repubblica Batav. Ecco. Bon, ci ho ripigliato 20 punti con tu. Ascoltate la domanda. Qual è di queste tradizioni è tenuta da portasfortuna o portaghigna? Allora, portaghigna tra fica e zoaghete in un riso, incuculiscesi portando un chilto, sapete, un vestito scozzese, o tocca un bicchiere senza arrizzarsi. Dunque, Qu'est-ce che porta da ciò con ciò le mica fa. Fica e zoaghete in un riso, Je crois que c'est Fika et Zoraghete. incuculiscesi portando un chilto o tocca un bicchiere senza arrizzarsi. Grosso modo, c'est planter ses baguettes dans le riz, s'accroupir en portant un kilt ou trinquer sans se lever. Je dirais à 3. Comme Trinquer sans se lever. trinquer sans se lever, toccare un bicchiere senza arrizzarsi. Perché incuculiscesi portando un kilt, ça peut être dangereux. Mais non. Bien pris. Non, oui. Fica le baguette in un riso. Je savais, mais j'ai à 3. E l'hai detto, Infatti, Eh è al Giappone chi porta la ghigna di fica e baguette in un riso, posto che gli mangiano quelle baguette, mangiano assai il riso, perché è un affare che è destinato all'usi funerari, dunque cioè le mica fica e baguette in un riso. Voilà. Quant au kilt, vous faites comme vous voulez. L'ultima domanda di Savaria Via. Qual era la teatrina principale dell'ultima pezza di logo teatrale? Ultimus, scritta da Saverio Valentini. Ultimus, allora, quale che giocava? Maria Angela Geronimi, Zuzu Susini o Mariana Nadivi? A logo teatrale. C'est le piège, je sais pas. Ultimus. Nativo? Je sais pas. C'è Maria Nativo. Ma chi pensa tu? No.
Mariana Native. Mariana Native. C'est le piège. Così, eh? Yeah. Logo teatrale, associato come sempre a Mariana Native, bravi, risposta buona. Ecco, una bella di teatro che è stata data già in Bastia, in Ajaccio ed in Uncorti per il 2017. Quanto va di Perelli? Aspettate. Bon, abbiamo cacciato un po' di punti, eh? Allora siamo a 0. Oh. Almeno vinti, no? Sono appena in avanza, appena, cioè. 160 punti, siete in testa per Allez, voglio salutare il pubblico stasera. Petit clin d'œil au lycée de Borg, qui sont en formation en apiculture. Il y a toujours l'école de Coro qui est avec nous et le collège de Cervioni. A ringraziarvi di essere con noi e continuate a giocare con noi e giochiamo a trappola. Allora, a trappola sono le domande preparate dai nostri candidati. Non cominciamo con il gruppo Eli, eh? Bon. Non è ancora gonfio la fare, eh? No, Finché state mica. E io mi amico. Volete pigliare un po' di punti anche questa trappola? Una vince. Bon, allora, se li rispondono bene, pigliano i 40 punti comunque, eh? Vabbè. E se li si sbagliano, li pigliate i 20 punti. Conoscete Ovallo o no? Un po'. A Pennuccia. Conoscete a Michael Landreau? Bon. Allora, che giorno Michael Landreau ha giocato per la prima volta in Furiani? Vabbè. Perché Michael Landreau era Un gol di Nantes. e di... Bastia. Ah, quand même. Aveva cominciato a Nantes. E il suo primo match l'ha fatto anche a Nantes dai 17 anni. Allora, in che annata? L'ha detto, 83. André, una risposta. 87, 87. On l'a frôlé, hein? Ah, un anno. Era il 2 ottobre di 1996. 96. Ah, Ma a Zapi. Stai a 17 anni, era il primo scontro in professionale e giocava con Nantes. e ha arrestato un penalty. Di sicuro, ouais. Voilà, le remplaçant qui est rentré. Bon, 20 punti sono presi. Allez. Allez, a noi. Eh beh. Faut pas dire ça. Voilà, Corsica genealogia, appena di storia. Ah. Sono contento. Ma sono stati simpatici perché c'è adesso una scelta. Allora, in 1789 di chi vescovato dipendia a comune di Livia? Dipendia di un vescovato di Daleria, un vescovato d'Ajaccio o un vescovato di Sartè? In 1789 di chi vescovato dipendia a comune di Livia? Ed è una trappola. Aleria, Ajaccio o Sartè? Sartè. Sartè perché è vicino a Livia. È una trappola. È una trappola. Dunque no, non è mica Sartè. Era un vescovato d'Aleria. E Sapete perché o no? perché quando in Corsica c'era 5 vescovali e quando ne va tu spartamento a Pieve di Carbini è stato accucciato anche un vescovo d'Alerio e tutti qui da Corsica donde noi erano accucciolati anche un vescovo d'Ajaccio. Ah, d'accordo. Boh, 20 punti quantunque, eh? Ma sono sempre in testa, sempre Sapientoni per ora, con 180 punti, bravi. E me la gioca a un sciapacapo. Cerchiamo stasera una personalità. È conosciuta, vi dico. Bon, un po' di indizi. Se trovate il primo indizio, pigliate 60 punti. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltate me, volete trovare. C'est pour nous, ça, les gars. Subito. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Sono originaria di Castagniccia. Il luogo più bello per me per far sentire amoroso. In de me si sente a Villetta e un rugione di Castagnedi di sicuro ma di nu di Villetta e d'amore. Aiuto. Pas du tout. Patrizia Gatacic. Anche un po' di indizio. Patrizia Gatacic. Perché? Così.
Per chi che va a Patrizia Già Catacega? non mi ha detto. Per chi? Perché di Castagniccia, no? Beh, di Castagniccia, sono parecchi di Castagniccia. Poi di Castagniccia. Per chi Michaela? Per chi mi sente a Villetta, per esempio. Per chi di Villetta d'Amore. E Diego No, Nisciuta. ma perché di Villette d'amore? Chi è di Villette d'amore? Mica così, mi è venuta È così. venuta Gianna. Di Villette d'amore è un modisco. Ah. Ah, buono. Allora, a noi trovo. Di Patrizia Catacega. Bravi. Allora, conoscete a Messa Piantona. Cantarina a Zappet e poi adesso a Odore, a Trice, Dino. Facciamo così, One Woman Show, faccio ridere tutto il mondo. Mi dite se mi sbaglio, eh? E poi di sicuro a Messa Piantona, a me a Zappet, tutte le sere in via Stella. Allora, posso dire che siete di una famiglia assai magliotta, avete 5 fratelli. È giusto? Però non vi siete mica sbagliato. Avete cominciato a cantare all'epoca di Uri Acquisto e avete cantato Bulivonie di no. E che l'uomo vi figliolano così, d'intraverso. No, mica troppo. Perché dicono, sono canti l'uomo e Bulivonie. Ma boh, di tutta maniera, c'erano l'uomo con noi in principio. Siete stata prima anche Patrizia Poli a cantare Bulivonie. È vero, abbiamo creato dunque un gruppo in 89. Perché chi Patrizia aveva già incluso e Bulivonie in un disco solo. E dunque di Hector Zazuca ha avuto l'idea di fare incontrare musicanti internazionali e abbiamo chiamato un po' di amici e abbiamo fatto il suo primo disco di Eno Bulivonie e Gorse. Le NPC, conoscete le NPC? Ne avete inteso parlare? Allora, per quelli che non sanno ancora, Madame Patrizia Catacega ha ottenuto una vittoria di musica. Scusatemi, e poi ha fatto di noi l'apertura di Giochi Olimpici d'Albertville, ha scritto un po' di libri, e poi l'ultimo, se vi piace la musica, di Canto in Mossa, un'antologia di canzoni a corsa, dunque potete sciacamare mica quelli che hanno trovato Patrizia Catacega, ma Patrizia Catacega, Madame Patrizia Catacega. Mi cantate appena qualcosa? Sì, a penuccia lì. A cappella, così. Oui. Murmuro iondo di lume che fragna, mudio profondo di notte bagna, bogo in la montagna. Brava, brava. Bon, quantunque. No, capo alto, Capo alto, 60 punti, quantunque. Ma i nostri sapientoni di stasera, con la genealogia, con 250 punti, bravi. Allez, rigali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo Journal de la Corse. Gli altri sanno da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Allez, belle squadre, bella squadra di Sapientoni, ringrazio il pubblico di stasera, ringrazio torna a me Sapientoni, a me. Grazie Laurent. Un nostro sciapacapo di stasera, bravi. Radio sciapacapo. Stasera siete stata un nostro sciapacapo. Allora, ci ritroveremo da qui a poco, da qui una stundetta all'informazione in via Stella. Dunque, a presto, ciao. Là.